È la fine di un incubo, sì. Quasi un miracolo, direi. Sono stati 2 giorni terribili, immagino. Sono stati 2 giorni che preferirei non ricordare, decisamente, perché mi manca la mia metà. Aspetta con ansia di rivedere la sua migliore amica fuori dall'ospedale Maria Sole, con lei un'intera comunità, quella di Marocco, ancora sotto shock per la brutale aggressione a Marta Novello. Direi che 24 anni sono tanti insieme e vorrei farne almeno un altri 40, tra risate, scherzi e tante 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 stupidaggini. Dopo il risveglio e il veloce saluto ai genitori, la 26enne resta ricoverata in terapia intensiva, i suoi parametri sono buoni e respira in maniera autonoma, ma è ancora troppo presto per sottoporla allo stress di una testimonianza, mentre è fissata per domani a Mestre presso il Tribunale dei Minori l'udienza di convalida per il quindicenne accusato dell'aggressione e attualmente in carcere. I nodi da chiarire restano tanti, innanzitutto il movente, l'ipotesi principale ma non l'unica, per i carabinieri resta quella della rapina, anche perché al momento non ci sono evidenze che i due si conoscessero. Non lo so e non lo sappiamo. Non lo so, giuro. Scelgono la via del no comment i genitori di Marta, mentre la madre del ragazzo, barricata in casa, ha rilasciato un'intervista al Corriere della Sera raccontando di un figlio cambiato a causa della didattica a distanza, ma non un bullo, negando problemi economici. Forse un aiuto arriverà anche dall'analisi del traffico dati su cellulare e PC del sedicenne posti sotto sequestro. In attesa di chiarezza si tira però un mezzo sospiro di sollievo, come fa Angela, un'altra amica di Marta. Siamo tutti sconvolti anche perché quella era una strada che facevamo tutti per andare a camminare. Io ero tornata mezz'ora prima dallo stesso giro, quindi cercheremo anche di capire bene come sono andate le cose. Aspettiamo e speriamo, siamo fiduciosi.